codifichiamo in java questo diagramma di flusso aggiungo un package a un progetto esistente new package inserisco il nome del package in minuscolo poi clic con il tasto destro del mouse new class e chiamo la classe media con iniziale maiuscola inserisco anche il metodo main qui in basso nella finestra fate clic su public static void main e poi finisce dunque o sei blocchi da codificare quindi inserisco come commenti blocco 1 blocco 2 blocco 3 blocco 4 blocco 5 blocco 6 il blocco 1 che è un output e si traduce con system punto out punto print ln tra parentesi riportiamo quello che c'è proprio dentro il blocco inserisci nome primo numero tra virgolette punte virgola alla fine il blocco 2 è un'istruzione di input allora per poter effettuare l'input da console abbiamo bisogno di impostare la classe scanner in realtà la si dice che dobbiamo creare una istanza della classe scanner quindi dovrò scrivere scanner poi dichiaro scrivo una variabile con un nome a piacere userò io console uguale new scanner e tra parentesi questo errore è dovuto al fatto che la classe scanner deve essere importata quindi basta posizionarsi sulla classe compare questo box del quale scegliamo di importare scanner dal package java punto utili questo punto possiamo andare a scrivere l'istruzione che permette di acquisire in input il primo numero inserito nel blocco 1 e collocarlo all'interno della variabile num1 dunque non è specificato qui se i numeri di che tipo sono i numeri supponiamo che siano numeri razionali quindi dei double per cui dichiaro la variabile double num1 e a questa assegno console la variabile dichiarata prima punto e per poter leggere un double devo usare il metodo next double metodo della classe scanner seguito da una copia di parentesi tonde vuote faccio la stessa cosa per il blocco 3 quindi system punto auto punto println inserisci secondo numero e poi vado ad acquisire il numero inserito dall'utente all'interno della variabile double num2 il blocco 5 assegna ad una ulteriore variabile media sempre di tipo da bon il questa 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 espressione num1 più num2 fratto 2 quindi tabbo media uguale aperta tonda num1 più num2 chiusa tonda fratto 2 cioè la formula che permette di trovare la media dei due numeri infine con il blocco 6 produciamo in output la media system punto auto punto println media vado a salvare ed eseguo sulla console appare inserisci primo numero quindi clicco qui e inserisco il primo numero per esempio 10 ed invio inserisco il secondo numero 2 ed invio e qui ho il risultato cioè il la media che è stata calcolata attenzione a non commettere questo errore se media viene scritto tra virgolette in realtà in output non avremo il valore della media bensì un attimo che faccio apparire la console allora inserisco il primo numero 10 il secondo numero 2 però in output o proprio la stringa media quindi bisogna fare attenzione usare le virgolette in maniera opportuna se voglio accompagnare il risultato con una frase che permetta all'utente di capire che cos'è quel numero posso andare ad aggiungere qui per esempio un uguale anche uno spazio e concatenare questa stringa con il valore della variabile media questo lo posso fare con l'operatore di concatenazione di stringhe più più media il risultato è che adesso insieme al valore della media ho anche una una parola frase in questo caso che mi spiega che cos'è questo 6.0 due ultime osservazioni le variabili in 1 2 e media possono essere dichiarate tutte per esempio all'inizio o comunque prima del loro uso su un'unica riga perché sono dello stesso tipo separate da virgole e alla fine naturalmente deve essere terminata alla riga con il punto e virgola inoltre qui c'è un warning e che mi dice che c'è qualche cosa che non va e questo qualche cosa è dovuto il fatto che io ho aperto il flusso di input ma non l'ho chiuso per cui alla fine dovrò scrivere con sol punto close aperta chiusa tonda punto e virgola comunque non si tratta di un errore ma di un avvertimento per cui alla fine dovrò scrivere con sol punto l'ho chiusa tonda punto l'ho chiusa tonda punto l'ho chiusa tonda